In questo particolare momento per i cittadini trevigiani c'è bisogno di chiarezza, di partecipazione nel governo della città, soprattutto ripristino della legalità, delle principali regole democratiche, e in questo programma penso sia importante porre l'attenzione sui bisogni dei cittadini. Sono membro del comitato di bioetica e sono stato vicepresidente di questo comitato prima di chiedere la sospensione in occasione di questa tornata di primarie. Il senso di tutto questo è che mi muove l'impegno civile, non certo la voglia di fare un'ennesima occupazione di potere o di poltrone. Questa è l'unica motivazione. Le primarie è l'unico modo per avvicinare i cittadini alla politica, quindi stimolare la partecipazione. Mi sono candidato perché sentivo il bisogno di fare qualcosa per la mia città in prima persona e di metterci la faccia. Mi sono stancato alla mia giovanissima età di protestare, di lagnarmi, di lamentarmi, e ho pensato che sia giusto, ancorché non proprio più ragazzo, di passare dalla protesta alla proposta, dal dire al fare. Con la mia precedente esperienza anche amministrativa, eccomi qua. Io credo che la politica debba cominciare a parlare ai cittadini in maniera diretta e debba vedere nella partecipazione dei cittadini, una partecipazione democratica con gli strumenti che la legge ci mette a disposizione, un nuovo modo di approccio alla politica cittadina. Noi dobbiamo prendere in considerazione il fatto che non è più possibile escludere i cittadini dalle scelte più importanti della città.